Agota Christoph, Il grande quaderno, primo libro della trilogia della città di K. 6. La sporcizia. A casa nostra, nella grande città, nostra madre ci lavava spesso, sotto la doccia o nella vasca. Ci metteva abiti puliti, ci tagliava le unghie. Per tagliarci i capelli ci accompagnava dal barbiere. Ci lavavamo i denti dopo ogni pasto. Da nonna è impossibile lavarsi. Non c'è un bagno, non c'è nemmeno acqua corrente. Bisogna andare a pompare l'acqua del pozzo in cortile e portarla in un secchio. Non c'è sapone, né dentifricio, né prodotti per il bucato. In cucina tutto è sporco. Il pavimento rosso, irregolare, si appiccica ai piedi e il grande tavolo si appiccica alle mani e ai gomiti. Il fornello è completamente nero di grasso, anche i muri tutto intorno per via della fuliggine. Benché nonna lavi le stoviglie, piatti, cucchiai e coltelli non sono mai veramente puliti e le pentole sono ricoperte da uno spesso strato di unto. Gli strofinacci sono grigiastri e mandano un cattivo odore. All'inizio non abbiamo neanche voglia di mangiare, soprattutto quando vediamo come nonna prepara il pranzo, senza lavarsi le mani e pulendosi il naso con le maniche. Dopo un po' non ci facciamo più caso. Quando fa caldo andiamo a fare il bagno nel ruscello, ci laviamo la faccia e i denti al pozzo. Quando fa freddo è impossibile lavarsi completamente. Non c'è nessun recipiente abbastanza grosso nella casa. Le nostre lenzuola, le nostre coperte, i nostri asciugamani, è tutto scomparso. Non abbiamo più visto la grossa scatola in cui nostra madre li ha portati. Nonna ha venduto tutto. Diventiamo sempre più sporchi, e i nostri vestiti pure. Prendiamo dei vestiti puliti nelle nostre valigie, sotto la panca, ma in poco tempo non ci sono più vestiti puliti. Quelli che portiamo si strappano, le nostre scarpe si consumano, si bucano. Quando è possibile camminiamo a piedi nudi e non portiamo che le mutande e i pantaloni. La pianta dei nostri piedi si indurisce, non sentiamo più le spine né i sassi. La nostra pelle si scurisce. Le gambe e le braccia sono coperte di sbucciature, tagli, croste, punture di insetto. Le unghie, mai tagliate, si spezzano. I capelli, quasi bianchi a causa del sole, ci arrivano alle spalle. La latrina è in fondo al giardino. Non c'è mai carta. Ci puliamo con le foglie più grandi di certe piante. Abbiamo un odore misto di letame, pesce, erba, funghi, fumo, latte, formaggio, melma, fango, terra, sudore, orina, muffa. Puzziamo come nonna.